Eccolo qua il nostro Vediamo se si ricorda il giro Gomme Bel furgoncino ma a metà ti fermi e scendi dalla rampa Quindi difficoltà maggiore Perché dobbiamo scendere di fianco Così, bravo, leggero Vai a farti tronchi, no, lo risali e scendi dall'altra parte Bravo, spampi Ok Tronchi e ritorno Fizzica a zero Perfetto, l'ha fatta tutta giusta, giusta, giusta Di solito io quando riprendo di solito sbagliano Voglio fare il guppo E qua la difficoltà è buona lì Uno Uno è andato giù Oh, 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 vieni di qua Eh certo, devi rifarlo tutto Ti contiamo solo quell'uno lì per stavolta Perché sei più vecchio È uno comunque Non gli piace questo Abbandona Abbandona Non gli piace questo qua Questo non gli piace È un cinque